Stai indietro Ah, gli ha preso, pensavo di no E che palle, un'altra cera di sangue sprecata Se trovavo le monete lucenti ora mi incazzavo Allora andiamo avanti Che fra l'altro aspetta, monete lucenti, io ce le ho Le devo usare, le devo usare assolutamente Ecco qua Ecco qua E anche una qua Che bello, la cosa migliore sai cos'è? Che spariscono Quando muori, spariscono Sono inutili Eh Ok Due Ma come? Gliel'ho fatto il perio? Che cazzo è? No, è lui che si deve bugare È l'apidi, non io Ma perché? Ok, faccio fatica a capire perché i peri non funzionano più Ok Ci siamo Sta indietro Consigli di già trasfunzia, no eh? Il bug ha le lapidi Vieni qua Eh? Non fai più tanto lo sborone ora, eh? Come stanno le cose, eh? Un'altra parte delle lapidi Ok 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 A posto E allora E allora Vieni qua Perfetto Perfetto Ciao Will Ci sentiamo fra 20 minuti Quando vuoi Sai che ci sono Però Visto? Ti sei beccato anche la fine del boss fight Sevolta ce l'ho fatta Sto disgraziato Con i trucchetti di Zatrax Funzione, eh? E che del sangue recuperati A posto E siamo a 59.000 Allora Allora Accendiamo E poi andiamo avanti, eh? A posto Ok Ok